Di Michela Zanarella, Illuminazioni Rampicate ebbre di tiepida brina, Ti risparmio, sole, al cupo tamburo d'inverno, Freno le tue bestemmie investite dalla pioggia, Ti conosco, so cosa sei, Illuminazioni, lucidi ormeggi, Impazienti di bruciare rapide finzioni D'intenzione evoluta in mostruoso orgoglio, Smetti di vincere, avrò il permesso Di scioglerti e decidere il tuo destino. Grazie a tutti! Grazie a tutti.